Allora sono il palino per gli aggiungere la presa lì E' solo la stessa Vabbè oddio si scopre che non fosse l'effetto L'effetto un po' dello scoppione, ti piaccia? eh? vabbè è alto l'ombra del scoppio ti ue non so vabbè ci vabbè vabbè fai figa io porto non lo trovo non ti abbassare ahahahah in tentato